Andrea indovina dove si va a cena Ma sì, la mamma che sa tutto del suo figliolone O quasi tutto Gliel'ho detto, dine i due Già, ti sei ricordato di dirlo? Non hai avuto il coraggio, eh? Su, Andrea, cosa ci vuole? Mamma Andrea, fai il bravo La mamma lo saprà, no? Andrea Mamma, permetti che ti presenti la mamma Oh, insomma, parla chiaro Papà prende moglie Domenica 20.40, canale 5 Oh, mi voglio divertire